Il pollo alla cacciatora è una ricetta davvero buonissima e di antichissima tradizione. Tutti noi pensiamo di conoscerla bene, ma è davvero così? Per scoprirlo sono andato a cercare la vera ricetta tradizionale, consultando quello che viene universalmente riconosciuto come il più completo ricettario della cucina italiana tradizionale, quello scritto da Pellegrino Artusi nel 1891. Il pollo alla cacciatora è la ricetta numero 208 e sta nella sezione fritti. Questo già ci dà un indizio importante. Trinciate una grossa cipolla e tenetela per più di mezz'ora in acqua fresca. La mia cipolla non è molto grossa, ma non farò nemmeno un pollo intero, per cui direi che va bene. E mentre pelo la cipolla mi domando, cosa vorrà dire trinciare? Penso che voglia dire tagliarla a pezzi piuttosto grandi, per cui taglio la cipolla facendo dei tagli circa un 3 o 4 mm di larghezza, senza farla a pezzi troppo piccoli. Ecco, in questa maniera trincio per così dire tutta la cipolla e poi la metto in acqua fresca. Fresca per come può esserlo quella di rubinetto, certo. Vado avanti con la ricetta. Asciugatela la cipolla e gettatela in una padella con un pezzo di lardo o olio. Vuoi non usarlo il lardo? Certo che no, eccolo qua. Ho preso una fetta di lardo di circa 50 grammi. Non so che lardo si usasse a fine 800, ma io riesco a trovare solo questo. Ma voglio metterlo perché penso che darà sapore. Intendo farlo sciogliere nell'olio, per cui lo taglio a pezzettini abbastanza piccoli con il coltello e poi lo metterò con l'olio e la cipolla. Metto l'olio nella padella, ma devo andare abbondante perché abbiamo detto che siamo nel capitolo dei fritti e quindi ce ne vorrà parecchio di olio. Ecco, adesso che l'olio si è scaldato, metto in padella il lardo. Quando inizia a sciogliersi abbastanza bene, scolo dall'acqua la cipolla e la aggiungo all'olio. E quindi la lascio soffriggere a fuoco a questo punto abbastanza tranquillo perché non voglio bruciare la cipolla. Aspetto circa un 5-10 minuti che la cipolla sia ben cotta e quindi vado avanti con l'Artusi. Quando è cotta la cipolla, mettetela da parte e spezzettate un pollastro e friggetelo nell'unto che resta. In realtà io ho un mezzo pollo perché ho preso 2/4 posteriori. Seguendo quello che dice l'Artusi, lo taglio a pezzi. Tutto quello che posso fare in realtà è separare la coscia dalla sovraccoscia. Adesso che la cipolla è cotta, la levo utilizzando una mestola forata che ha circa gli stessi anni dell'Artusi e sposto la padella sul fornello più grande perché a questo punto dovrò friggere e quindi avrò bisogno di maggiore forza dal fuoco. E poi metto i pezzi di pollo nell'olio in cui si è sciolto anche il lardo. Quando la pelle comincia a sembrarmi abbastanza cotta, giro per la prima volta il pollo. Poi, visto che schizzetta abbastanza, metto la rete antischizzo sopra la padella e quindi continuo a girare e rigirare i pezzi di pollo finché non mi sembra che sia arrivato a un buon livello di cottura. Aggiungo anche il sale, anche se avrei dovuto farlo dopo, e poi torno alla ricetta. Rosolato che sia il pollo, uniteci detta cipolla, conditelo con sale e pepe e annaffiatelo con mezzo bicchiere di sangiovese o altro vino rosso del migliore e alquanto sugo di pomodoro. Andiamo con ordine. Attendo che il pollo sia vicino ad essere cotto e poi aggiungo la cipolla. Poi verso il mezzo bicchiere di vino rosso e aspetto un attimo per lasciare evaporare la parte alcolica del vino. Il sale l'ho già messo prima. Infine aggiungo il pomodoro. Artusi dice sugo di pomodoro. Probabilmente intende qualcosa che non è solo polpa di pomodoro, ma non avendo certezze andrà bene anche la polpa di pomodoro. Conclude la ricetta, dopo 5 minuti di bollitura servitelo. In realtà, passati 5 minuti mi sembra che sia ancora indietro di cottura. Provo con il termometro digitale e scopro che devo lasciare cuocere ancora un po'. Soltanto quando la temperatura arriva a 72 gradi levo il pollo. E a questo punto non resta che servirsi una bella coscia di pollo in un piatto in cui ho già messo delle patate arrosto. Innaffiare la coscia di abbondante sugo ed ecco qua che il pollo alla cacciatora dell'Artusi è pronto. O comunque è pronto qualcosa di sufficientemente simile. Un po' diverso da come lo conosciamo, no? Niente olive, piuttosto grasso, ma molto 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 buono. E questa è la ricetta del pollo alla cacciatora che conoscevi? Scrivilo nei commenti qua sotto. Questa ricetta dell'Artusi è davvero strepitosa, anche se devo dire che il buon Pellegrino non scherzava quando diceva che non è adatta a stomaci deboli. Se non conosci lo straordinario ricettario di Pellegrino Artusi, sappi che lo puoi trovare gratuitamente online, visto che ormai i diritti d'autore sono scaduti da un pezzo. Ma se preferisci di averlo di carta, in descrizione trovi anche il link per acquistare una versione cartacea. Bene, se ti è piaciuto questo video, penso che ti potrebbe interessare anche questo qua. Noi ci vediamo alla prossima e non dimenticare di lasciare un mi piace. Ciao!